Infanzia L'infanzia bianca addormentata di petali di rose. L'infanzia rimembrata in pozzi dorati di gnomi e angeli. L'infanzia trascorsa insieme a pappagalli di fili, luce floreale che mi univa il piede al sorriso. L'infanzia di uccelli variopinti che cantavano in codici di colori. L'infanzia, specchi di luce che si infrangevano nel fluire universale. Vite che nascevano dall'infanzia vestite di larghe tuniche, aprendo finestre e ponti azzurri. Nuvole di infanzia, trasportatrice di eteri eterni. Infanzia e cosmo, puro canto dolce del giardino. Infanzia di piedini d'acqua che volteggiavano come farfalle di fiume. Lunghe fronde dei miei capelli si persero, spazi bianchi e muti della mia infanzia senza nome né tempo.